Ora, come sirene e pesci luna, incurvano molli il mare peloro. Avevi alito, un corpo, eri una lisea fulgo nei sogni, non vestivi i golfi delle donne dove un fuoco greco arde. Tu eri senza anima, senza usura tu, sempre in essere luce trafilata nel corno che glisse luna soffiava quando, al sonno del cielo, un luminoso cielo flesse l'aria ai girasoli, tolse a lune a una siciliana chioma. Grazie per la visione! Grazie!